il giro di la spiace è rete eh no, ma ci devi essere, se no hai bisogno di cattivire la partita? eh si, però se vuoi cattivire ah, ma se ne cattiviamo eh, cattivicida eh, ma se ne cattiviamo la partita io mi piace partire, perché solo io sa entrare due ah si ebbè dentro i due un po' di piccoli granzi rossi quanto le caviglie le senti tu? eh sì, lo sentite sì